Thank you.
avere isole, madri dei sette eroi rivendicati, onde novella io rego la vittoria di me. Thank you.
ancor da compiere, ospite regina, col mio messaggio. Ove sarà ch'io trovi il figlio primogenito di Teseo, il domatore di cavalli, Ippolito? Ippolito, che vuoi dal figlio della madre? Tre doni di occhi re avrasto. Gordo, non udisti il dattato dei suoi cari? Non udì? Sì, sì, sì! Thank you.
Thank you.
d'adrasto che sfugge il laccio, è pieno di spavento nel cuore, e che presagio parve mi avverso sulla nave nera, che mi prende il cavallo tutta notte, e percotendo voglio. Mille navi cusume di rossa flora fornite
Il tenero non cavolo
mortali. Che ti dirò? Come la luce onde vivranno e moriranno gli uomini? Appena pubescente, intorno all'ora dell'ordia sanguinaria, ed era tutta mossa degli sgozzati e feri, l'ara in quel giorno, e vi danzava in fondo la giovinetta ignuda al suono di due flauti, più candida che il ciglio delle note. Divina! Aurica!
fino sul confino del mio ippodromo peonana senza nome, e giustissima, niuno più vi sacrifica. Ma forse oggi vi troverai chiomi virgine e recise, quali nel secondo sogno erano. Vivi, attendimi, verrò. Tutto, borgo che conduce,
non so qual grande ombra mi tiene, madre. Madre, onde l'amore nacque, non te faccio.
soffocato mai, di che onta infetto mai io stessa.
mai sazia e fare crudeltà contro il figliastro. Spezzato i cavalli, spingendoli al galoppo, giù per la china verso l'Etna, oltre il vento, in mezzo a turbine e polvere. Che gli hai tu fatto? Affusa e tra me e l'onda. Ancora forse per la schiava tebana avete voi conteso. Togliela, togliesti prima che la vedesse, e la sacrificasti senza osservare il rito. Oh!
grande e la raccolse. Forse lo so per minacciarti, rispondi! Buon nome! Amasti il figlio di Maio? Che vuoi tu dire, Pedra? Un luce che per l'ultima volta d'ora ti vede! Egli ti parla! Con il padre come Giocasta, quali sei tu padre che no? Voglio compreso d'averti fatto forza. Thank you.
Atto terzo. Thank you.
guardarlo, me lo palmò sul collo, non disse verbo, taciturno e crudo era, come in corruccio. Quando all'ara fu tratto il toro bianco per l'offerta, il cavallo ombrò, mugghiava il toro, e il cavallo annitrì verso quel mugghio, e l'ombra d'una nuvola bruciasca, scoffiando a capochino, si quatarono dalla rotondità dei lor crudeli occhi sporgenti. Ne volea morire il toro, quando forma i peli svelse di sulla fronte e li gittò nel vuoto, e il salsorgio con essi il furibondo sbalzò, traendone gli sbalzi gli uomini, e impugnato l'aveano per le corna, così che forma sulla scure al primo colpo non la batté, ma sol l'incise sulla collottola, e iterando i colpi nell'orror del presagio, il sangue fumido sprizzava corno. Gridò forma, rigosa ricchia m'afferma, perdemo noi, in porto gridò, Gracias.
canini ululorono come di sotterra i molossi. Con un lancio obliquo, come di volo, trasse fuori dall'ippodromo il cavaliere. Thank you.
Thank you.
Abbiamo trasmesso Fedra, tragedia in tre atti di Gabriele D'Annunzio, musica di Ildebrando Pizzetti, edizione Sonzogno. Personaggi e interpreti: Fedra, Regina Crespin, Ippolito, Gastone Limarilli, Teseo, Dino Dondi, Etra, Marta Rose, Lauriga Eurito, Nicola Rossi Lemeni, la nutrice Gorgo, Anna Maria Canali, la schiava Tebana, Edda Vincenzi, il mercante fenicio Paolo Montarsolo, le sette supplici Giuliana Matteini, Bianca Maria Casoni, Edith Martelli, Pinuccia Perotti, Aurora Cattelani, Elisabetta Fusco, Armanda Bonato, un efebo Stefania Malagù, orchestra e coro del Teatro alla Scala di Milano, direttore Gianandrea Gavazzeni, maestro del coro Norberto Mola. Registrazione effettuata il 28 dicembre 1959 al Teatro alla Scala di Milano.